Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Commendatore Veneziano, siamo a Hungaroring Fioi e finalmente non è prevista pioggia, quindi andiamo via tranquilli. E io direi di fare questa strategia qua. Partiamo con le morbide per andare alle super morbide alla fine, che questo vabbè. Proviamo così intanto, dopo vediamo, dopo valutiamo il tutto. E niente Fioi, siamo 11esimi in griglia, mi sembra, perché ho registrato ieri, ho fatto ieri le qualifiche. Non mi ricordo, sono un po' rincoglionito, non mi ricordo, mi sembrano 11esimi comunque. E siamo messi male in rivalità con Alonso, che siamo messi proprio male perché siamo praticamente, abbiamo solo 2 tacche e siamo nella zona rossa, quindi la scuderia è molto insoddisfatta, purtroppo si aspettava di più, ma ho fatto 2 vittorie, cazzo, non lo so, però purtroppo i problemi di Silverstone hanno un po' abbassato come si dice, le aspettative comendiane, nel senso di essere comunque alto per la scuderia adesso è un po' incazzata perché ho fatto un po' di errori. Buono raga, andiamo, Gran Premio. Siamo pronti ragazzi, strategia un po' diversa dagli altri che hanno comunque le rosse. Vai ragazzi, andiamo, Gran Premio d'Ungheria. Dobbiamo assolutamente stare davanti ad Alonso e fare una bella gara qua, però partiamo già a sandwich. Partenza un po' a sandwich. Mamma mia, ma va Rianto, Vardio. Ok, 13esimi. Non proprio un inizio esaltante purtroppo. Ok, recuperiamo 2 posizioni, molto bene. Tempo molto nuvoloso in Ungheria, ma non è prevista pioggia. Buono, bravo Kume. Vai Comendone, spacca tutto Kume, spacca tutto. Altro buon sorpasso, siamo già in 9ª posizione. Anche se ho le gomme soft, il Kume c'è signori, il Kume c'è in gara. Quali sono queste le gomme da gara? Chi lo sa? Però non mi hanno, nelle strategie loro non mi hanno proprio proposto di fare la super soft come gomma iniziale. A questo punto li abbiamo ascoltati e vediamo. Bisogna vedere alla lunga. 35 giri di passione comunque ragazzi. Vai raga, involiamoci. 1.34.4. Non se ne sono ancora andati i big. Questo è un gran sorpasso, non ci credo. No, questa no, però Rosberg qua fa una brutta cosa, Safety car in pista. Pazzesco. Safety car in pista, non l'ho proprio capita questa ragazzi. Il mio sorpasso è stato pulito. Rosberg mi ha buttato fuori. E c'è la safety car in pista. Incredibile. Succede sempre qualcosa. Ogni tanto capitano ragazzi. È un momento di tensione per il Kume perché deve recuperare assolutamente la stima della scuderia e quindi a volte devo fare anche dei sorpassi un po' estremi. Questo mi sembrava pulito. Ok ragazzi, siamo pronti a ricominciare. Un po' di polemiche però riguardando l'incidente ho sorpassato e subito ho fatto testa a coda, quindi boh, sinceramente non lo so. E adesso vediamo ragazzi, ricomincia la gara. No, non una no, proprio ho perso completamente la monoposto, incredibile. E si riparte raga, si riparte. Stiamo pensando di cambiare strategia. Vuoi provare un'alternativa o preferisci attenerti al piano A? Il distacco dalla vettura davanti è 0,6 secondi. Mi dà potrei provarlo questo. Vediamo. Però 4 cioè
3 soste praticamente. Al posto di 2, vedremo. Ok, il distacco da quella dietro è 0,6 secondi. Adesso devo veramente fare bene sulla miscela grassa. Insomma, che in allungare ring è veramente impossibile superare, ragazzi. Anche per quello è stesso quel piccolo incidente con Rosbiff. Se vuoi provare a passare. Tante monoposto va nei box. Siamo quarti. Adesso devo fare dei bei giri, le gomme sono poco usurate. Adesso devo spingere a cannone, ragazzi. Devo spingere veramente a cannone. Dai Comendino, su, possiamo fare una buona gara. Sicuramente la zona punti deve essere il minimo, ragazzi, perché purtroppo Alonso ci ha scavalcato parecchio nelle gerarchie. La scuderia non è felice delle prestazioni comendiane, anche se ha portato a casa 2 vittorie. Una scuderia incazzata, mamma mia. Infatti si sente un po' la pressione. Adesso che non ho traffico devo fare giri importanti, ragazzi, Come... Mi fa piacere. Dai Comendone, dai Come. Problemi per Rosbiff, problemi. Bandiera gialla. Yellow flag. Ok, noi chiaramente andiamo avanti, monitoriamo un po' le gomme. Siamo in prima posizione, 1.26.610, non è un gran giro, però quantomeno ci dà la prima posizione. Giriamo un secondo, anche di più lenti rispetto a Valtteri, che però ha sicuramente le super soft. Adesso abbiamo Magnussen e Arianto comunque dietro, quindi teoricamente almeno da loro non perdiamo la posizione qua, andiamo un po' lunghi purtroppo. Queste sono le cose che non devo fare adesso. Sfrutto il cordolo molto male, infatti non riesco a recuperare molto sulla Renault, anzi. Devo spingere molto di più. Speriamo che la scelta sia azzeccata, deve essere partiti con le soft, ma non riesco a dare secondi alla Renault, e questa non è una bella notizia alla mia ex scuderia. Tanti vanno nei box. Io quantomeno mi sto Ricciardo alle medie, signori, Ricciardo alle medie. Quindi per Ricciardo stint lungo per Daniel Ricciardo. Ho ritardato il più possibile la sosta, siamo al 15° giro, siamo primi, chiaramente adesso perdiamo la posizione, dovremo finire intorno alla 7ª, le gomme non esistono più. E vediamo un po'. Prima sosta anche per il Come, l'ultimo. Nessun ritiro per il momento comunque. Dai, veloci però, 4, 5. Dai, veloci. Ancora soft per il Come. 7º. Buono, sta quello mi fa un po' paura. Perfetto. E adesso possiamo sprigionare anche la miscela obesa. L'obesotta, signori. Adesso vediamo, è qua che devo recuperare adesso, Abbiamo massa con le medie. Massa con le medie si può superare.
Lui mi dà solo una sosta, ma sarà durissima. Safety car chiaramente mi ha aiutato da questo punto di vista, ma adesso sarà difficile ritrovarla. Non se riusciamo a recuperare il terreno da Pippo Massa, signori. Pippo Massa. Sì, mi sembra che qualcosina stiamo rosicchiando a Pippo, sinceramente. Dai comandino, vola cazzo. 3, madonna, abbiamo veramente parecchia benzina in più, la dobbiamo un po' eliminare adesso, se no può dar fastidio a fine gara. Dai, come devo recuperare su Pippo, però bisogna recuperare su Pippo, lui ha le medie, cazzo. È vero che la Williams è fortissima nelle prestazioni. Non abbiamo le gomme più prestazionali. Buono, stiamo recuperando. Very good, Kuma, very good. Praticamente le mie prime soft hanno durato 16 giri. Guarda come stiamo rosicchiando. Grande giro qua del Kuma, first. Dai Kuma, vogliamo la first place, anche se è impossibile, la vogliamo lo stesso. Gutierrez è fuori intanto. 1.24.700. Sesto posto intanto. Qualcuno ai box. Volevamo la safety car, non arriva purtroppo. Gutierrez è il primo ritirato qui all'Ungaroring. Io ho rosicchiato molto bene a Pippo. E io rosicchio a Pippo. Rosicchio molti decimi. Questo è un gran sorpasso, signori. E siamo quinti. Anche Verstappen alle medie. Anche il piccolo Max alle medie. E possiamo andare a prendere anche lui. Anche Max Verstappen. Yellow flag. Forse sempre Gutierrez. Infatti. Ok, hanno rimosso la macchina di Esteban. Era in un punto dove la safety car non era necessaria. Sventolando bandiera gialla. Grande bandiera gialla, che canzone. Quinti su 21 non è male, però ragazzi, devo andare ai box prima perché sono finito. Strategia alla fine discutibile, molto discutibile purtroppo. Rientro, siamo primi, ma chiaramente la proiezione mi dà settimo posto. E comunque dopo sicuramente le super soft non tengono per tutti i giri, Ne avrò anche un ultimo giro e mezzo, secondo me. Non buono, vabbè. Verstappen è fuori dalla gara, dammi la safety car adesso. Dammela adesso, dai il culo come indiano. Dammela adesso. Safety car. Safety car, ti prego, niente, non me la dà. Non me la dà. E la merito, però, a parte quel problemino con Rosberg all'inizio, ha fatto una gran gara.
E le medie, ma è pazzo. Niente, safety car purtroppo non arriva, non siamo fortunati. Ok. Box, box, box. Anche Verstappen fuori comunque. Siamo quarti per il momento. Ai box anche Ricciardo. Vabbè, le gomme erano finite. Yes! Yes, yes, yes! E adesso, ragazzi. Beh, c'è Pippo. Beh, Pippo. Siamo quinti, vicino al podio e Pippo è nostro. Siamo davanti a Bottas, grandissima strategia alla fine, la strategia è positivissima. E più con i giri del Cume mi ha fatto veramente qualcosa di buono. Quinto posto Cume, quinto posto, adesso devo fare 6 giri da urlo. Ancora contro Massa. Niente, Hamilton alla fine va a vincere questa gara al 90%. Chicane perfetta, bye bye Pippo, bye bye. Siamo vicini al podio, sarebbe importante un podio, cazzo. Vettel alle soft, ma è lontano. Adesso con le super soft posso quantomeno prendere un vantaggio, che poi nell'ultimo giro che le gomme saranno finite. Amministrare, vediamo se ce la faccio. Quarto posto va bene comunque. Ok, stiamo usando un bel vantaggio da P. Mamma mia che rischio. Dai Cume. Miscela grassa e adesso si vola. Ma sono 17 secondi da Sebastiano. E 17 secondi non li recuperi in 5 giri, neanche se vuoi purtroppo. Solo un ritiro di qualcuno davanti mi può regalare il podio. Safety car in pista! Safety car in pista, che culo di merda! Non ci credo. No, cazzo, no, frena, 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 frena. Mamma mia, quanto ho rischiato. Ed è ancora safety car, pazzesco, pazzesco. Posso vincere. Possiamo vincere. Possiamo vincere, Fioi. Ragazzi, sono le due Ferrari al comando, doppietta Ferrari. Hamilton è andato ai box per provare non so che strategia. Forse aveva finito le gomme. E adesso abbiamo l'occasione della vita, ragazzi, io ve lo dico. Però la safety car deve rientrare, cazzo. Ok. Ho le gomme migliori, ragazzi. E sono al 19% per 2 giri, perfette. Finale leggendario, ragazzi, Vai ragazzi. Attenzione! Rompe il motore Raikkonen! Rompe il motore Raikkonen! Incredibile Kimi! Ci va tutto bene, finale leggendario. Finale pauroso. Ho solo il bibitaro, signori. Rompe il motore Raikkonen. Mamma mia che gara, signori. Sorpasso del Cume. E la può vincere questa gara, la può vincere, la terza stagionale. Mamma mia che gioco, ragazzi, ma che gioco è, signori, ma che gioco è. Gioco leggendario, finale leggendario, il Cume per portare a casa una vittoria che era impossibile. Era già quarto posto, ma succede di tutto. Massa supera Vettel. Dai Cume, portacela a casa.
Sono l'unico a avere super soft, strategia anche perfetta oltretutto. E comunque mi poteva dare il terzo posto perché Raikkonen probabilmente rompeva comunque, mamma mia. Final lap signori, final lap. Quindi il distacco dal tuo compagno è 2,1 secondi. E qualcuno ci può regalare qualcosa di incredibile, di epicus. Intanto Massa rallenta Vettel, ma le gomme sono nostre, le super soft e anche messe bene. It's incredible, Kume, it's incredible. Voglio fare anche il fastest, voglio portare a casa anche il fastest. È successo di tutto. Ah, ho sbagliato qua io, ho sbagliato io, ma c'è troppa tensione, c'è troppa voglia di festeggiare, c'è troppa voglia di andare sul podio con le ungheresi che ci aspettano. Mamma mia, non che è bello vincere in Ungheria. Con le ragazzette sul podio. Mamma mia, guarda i tifosi sconvolti, italiani devastati e felici. Per questo Kume mancano pochi metri per la terza vittoria. Anche il carburante addirittura forse ne ho anche troppo. Ultime curve, forse la terza vittoria stagionale. Quarta in totale in 2 stagioni tra Renault e McLaren. Signori, ultima curva ed è vittoria per il Cubendone, una vittoria senza senso, incredibile, ma arriva, winner. Fantastico, primo posto, hai vinto la gara, complimenti. Incredibile. Yes! Oggi la McLaren conquista un'altra vittoria, fantastica. Bravi ragazzi, bravi. Guardate, si stanno dirigendo. Cerimonia del podio con Pippo Massa e Vettel. Cosa ha fatto il Kume? Mamma mia, grazie anche alle 2 safety car e un po' di casini vari. E ai ritiri. Ragazzi, coppa per Veneziano e adesso champagne. E finisce qua il Gran Premio di Ungheria Hungaroring. Siamo quarti a 102 punti, solo 64 da Nico Rosberg. Mamma mia. Nella costruttori siamo terzi, raga, campionato meraviglioso. Un saluto dal comandante veneziano. Ciao!